Grazie per essere venuto. Andrà tutto bene. Non conosco nessuno qui. Ne sei sicuro? Alex. È grazie a lui se sei qui. Dino. Sembra proprio che entrambi ne abbiamo fatta di strada. Anche se credo di dover ringraziare le tue prestazioni in campionato per la mia presenza qui. Hai fatto la differenza l'anno scorso quando sei venuto da me e l'hanno notato in molti, giusto? Direi che anche io ti devo molto, Dino. Ah, lui è il mio agente, mio padre. Signor Hunter, è un piacere. È bello associare un viso al nome. Prevedo grandi cose per il nostro ragazzo. Beh, so che Alex è in buone mani. Ora andiamo, Alex. L'allenatore e la stampa ti aspettano. Sembra che il tuo arrivo abbia scatenato, come si dice, un circo mediatico. Andiamo. Grazie a tutti per essere venuti. Siamo felici che Alex abbia scelto di unirsi al nostro club. Adesso procediamo con le domande. Prego. Alex, sappiamo tutti che hai ricevuto numerose offerte per ritornare in Europa. Perché hai scelto proprio il Bayern Monaco? Voglio far crescere la mia carriera e sono convinto che non ci sia un posto migliore. Questo club è incredibile. Voglio ringraziare il mister e il suo staff per aver creduto in me. Ce la metterò tutta per non deluderli. Prego. Sei molto bravo e molto giovane. A soli 18 anni, come pensi di gestire il peso delle aspettative? Quale sarà il tuo contributo per risollevare le sorti di una squadra già fuori dall'Europa? L'importante è riuscire a seguire il proprio ritmo. Ovviamente è più facile a dirsi che a farsi, ma spero che giocando insieme a giocatori forti diventi tutto più semplice. Abbiamo il tempo ancora per un'ultima domanda. Tu, sulla sinistra. È stato un anno travagliato per te. Hai lasciato la Premier League per accasarti agli LA Galaxy e ora sei qui. Per chi ha seguito la tua carriera, tutti questi trasferimenti potrebbero far pensare a uno scarso attaccamento alla maglia. Non mi interessa cosa dice la gente. Voglio solo giocare a calcio e vincere trofei, non importa dove. Temo che il nostro tempo sia scaduto. Grazie a tutti quanti per essere venuti. Ah, sì, Alex. Che si dice, Dino? Beh, Alex, nessuno è contento. Il presidente, i tifosi, lo spogliatoio. Fuori dall'Europa e attardati in campionato, non sono mai stato così stressato. Dobbiamo invertire la rotta. Farò del mio meglio per aiutarti, Dino. Il mister ha a disposizione una somma per acquistare un altro top player. Niente di meglio di un po' di sana competizione. Sono parole sante, ma non è ciò che vuole il mister in questo caso. Lui punta a creare una coppia d'attacco. E tu farai parte di questo piano. Mi piace. È per questo che ti ho fatto chiamare. Vorrei la tua opinione su chi tu pensi possa rendere meglio assieme a te. Intendi anche nomi grossi? Credi a me, intendo proprio top player. Griezmann, tutta la vita. Cioè, gli altri hanno talento, ma lui è il più sveglio di tutti. Le sue finalizzazioni sono incredibili. Sapevo avresti scelto lui e sono d'accordo. I suoi giorni all'Atletico sono stati davvero speciali. Lo dirò al mister, sarà contento di sentirlo. Grazie per essere venuto. Dino, Sì, Alex? lo so che è merito tuo se sono qui. Grazie. Non
non preoccuparti, tornerai presto. Mister? Alex, c'è qualcuno che vorrei presentarti. Alex Hunter, looking forward to scoring some goals with you. Oh, anch'io, amico. Faremo scintille, non vedo l'ora. It starts tomorrow in training. Sicuramente. Benvenuto nel club. C'è spazio per andare. Deve avere qualche problema, l'arbitro ferma il gioco. Speriamo sia solo una botta. Alex! Alex! Sei infortunato, vieni subito fuori. No, sto bene, sto bene. È solo una botta. No, Passerà. no, non possiamo rischiare che peggiori. Su questo non voglio discussioni. Esci! Alex. Andrà tutto bene, tranquillo. Allora? Alex, temo di non avere buone notizie. Lesione di 3° grado al menisco. Abbiamo fissato l'intervento per la fine della settimana, poi ci sarà la riabilitazione. Seguirai un programma intensivo. Speriamo di riuscire a farti rientrare all'inizio di marzo. Marzo? Ma sono quasi 2 mesi. Alex, anch'io speravo non fosse vero. Però alcune decisioni non dipendono da noi. Sei libero di tornare a casa, se preferisci, almeno finché non toglieremo il gesso. Poi ti manderemo da una specialista a Los Angeles e lì incomincerai la riabilitazione.